Now, say my name Sì, no, mi sto addormentando Volevamo fare gioco in due, però non giochiamo in due perché abbiamo visto che ci sta il campionato del mondo Quindi faremo il campionato del mondo e giocheremo una partita a testa, molto più facile Se vi piace, diciamo Faremo una sfida io a lui Quindi mettete like e commentate Iniziamo Sotto c'è pure l'Instagram Sì, vai Vai, cominciamo Noi prendiamo l'Italia Anzi no, voglio prendere la sfida No, l'Italia L'Italia Vai, vanno Allora, vedete il gioco è molto semplice e circonciso Oh Oh Pezzi Pezzi rari, autogol Incredibile Guarda, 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 guarda Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda Sono io Sì, guarda Però vi giuro che Oh, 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 oh 2-0 in Inghilterra Posso girare che invece chiudete Dai, dai, dai Vacci sotto Vacci sotto Grande Sì, adesso siamo trovati intanto il campionato spagnolo Vi dico che me lo so fatto tutto Andate e ritorno Ok, sto cantionando Ok Gole, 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 gole Gole, gole, gole Che culo Beppe Che pirlo Boh Ma di nuovo Ma di nuovo Dio me frega No, è stupido Aspetta Non tocca Passaglia sotto Mamma mia che giocata Che giocata Mamma mia ragazzi Bezzi rari Di Daryl Andiamo al baracanà Beppe Andiamo Ma capito No Aspetta Struzzo Struzzo Vabbè Il resto è tutto Un po' così Dobbiamo avere forza e coraggio Beppe Bam Non va Bam Non va Dai ragazzi spingiamo Dai sono gli ultimi minuti Cazzo sta a fa' Voga Tira Oh Non va Ancora Pirlo In concludo di destra Poi tocca di sinistro Perlomeno è tutto di pirlo Ma porca troia 20 secondi Ce la possiamo fare Ce la portiamo a casa Beppe Vince Mamma mia Andrea Bam Ancora Pilo di testa C'è il 5 a 6 C'è il 6 a 4 No Che merda Mi ha dato la gioia 6 a 4 6 a 4 Che roba Comunque raga E figo sto gioco E figo Se vi piace Lasciate un like subito Allora Mo andiamo contro il Costa Rica Dai La perderemo sicuramente Dammi palla Stronzo Oh Oh No Sbagliato Bam 1 a 0 Io non sono forte di testa Salta Non salta Che caccia fai Non salta Non me ne manco tolto Eh sì Tira Eh Ci sta Ci sta E si sta E si sta in cambio Non importa No Perchè fa le cazzate Salta bene No No Tranquillo Vai così Primo gol di testa In vita mia Incredibile Dai chi è No Porca No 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 Non ammortizzare Consideriamo di giocarci con gli amici Perchè è veramente bello Avevo la loro tiglia Ho visto fa tutto il campionato a lui E io che tifavo dietro Cioè è una cosa assurda Oddio che gol Vai così Mamma mia ragazzi Andrea Cosa direbbe Beppe in questo campo Andrea ancora Cosa direbbe Beppe Inconclui di testo No No E bagni E bagni No infatti Cosa direbbe Beppe direbbe Ragazzi La forza di Pirro è qualcosa di EpiQ No No Porca troia E non so saltare Dai sotto con Pirro Dai che sono gli ultimi minuti Non mogliamo Non mogliamo No che tacci tua Così direbbe Garezza Dai Cristo oddio La seconda volta è più una traversa Io non lo farei mai Detesta Ci dia la detesta No Non ho perso Hai perso un botto di tempo Facci di testa Dai che pregio ci serve Dai Dai Sì Oddio Si è imbosso tutto Finita Dai Allora L'Italia è prima con 4 punti Comunque guarda dovremmo farcela Ciao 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 Grazie per la visione